Io l'ho comprato a aprile, mi dispiace che dopo uno uso è staccata. L'ho comprato a aprile, l'ho usato ieri sera per la prima volta e dopo due giri, ho fatto una volta, è andato bene, la seconda volta quando ho tolto la roba macinato, mi è staccato anche questo. Adesso non so cosa deve fare, vedi? Mi dispiace molto. E io compro tutto Moulinex, tutti i miei ordini e con Moulinex su Amazon. Quindi voglio avere una soluzione subito, aiutatemi. Grazie.